Venivano raccolti tra giovani napoletani lusingati o costretti a trasformarsi in truffatori, tutti giovani, meglio se incensurati. Finivano poi nelle maglie di una ben oliata organizzazione di stampo malavitoso specializzata nelle truffe agli anziani nel ricco nord Italia, dove le famiglie sono meno numerose, con la tecnica del finto maresciallo o del finto avvocato. A tirare le fila della banda un 32enne napoletano già condannato per associazione a delinquere di stampo mafioso, appartenente al clan camorristico che opera nel rione Forcella, con a fianco una 22enne e altre 9 persone. In totale sono 11 le ordinanze di custodia cautelare eseguite dalla squadra mobile di Padova in collaborazione con quella di Napoli in un'operazione denominata Black Bird. In carcere sono finiti il capo e la 22enne, gli altri sono stati colpiti da obblighi di dimora. Insieme dovranno rispondere di 16 capi di imputazione, tra i quali l'associazione a delinquere, una banda organizzata. E c'era una ripartizione di ruoli ben decisa, c'era un promotore che praticamente pianificava l'attività delittuosa e attraverso una serie di elementi riusciva a individuare le persone da aggredire e quindi comunicava alle persone che andavano in trasferta, i cosiddetti trasfertisti, i posti dove recarsi per commettere queste truffe o queste estorsioni. Chiaramente queste persone erano abituate, molto abituate a prendere in giro le persone, riuscivano a fare dei discorsi molto lunghi, riuscivano a intrattenere l'anziano molte volte quando è solo ha anche bisogno di compagnia, quindi veramente facilmente cedeva alle lusinghe di questi soggetti qua. Un modus operandi consolidato con i trasfertisti che arrivavano nelle città nel mirino in treno e ripartivano poi compiendo 1 o 2 cambi. Per raggiungere le vittime anziani, persone fragili e sole, contattate già nei giorni precedenti, si usavano taxi o auto a noleggio. Una volta nelle case, i finti avvocati o finti carabinieri raccimolavano quanto più oro e denaro contante possibile, con una selezione dei truffati a seconda della disponibilità. Una nuova frontiera degli affari malavitosi. Si può ritenere praticamente un business che comporta anche meno rischi perché non vengono usate armi, quindi praticamente anche le pene previste sono sicuramente inferiori rispetto a una situazione in cui si fanno le rapine con le armi. Recuperare gioielli consente anche di poter riciclarli in maniera molto facile perché i gioielli possono essere fusi, quindi trasformati in lingotti e quindi avviare sul mercato clandestino dell'oro. 15 le truffe ricostruite dalla Polizia di Padova, coordinata dal sostituto procuratore Claudia Brunino, 2 commesse a Padova, 2 a Venezia, 1 a Verona tra il gennaio e il maggio 2024. A giugno 2024 le richieste di custodia cautelare concesse dal GIP del Tribunale di Padova il mese scorso.